Ci ha lasciato Fred Bongusto, cantante famosissimo nel secolo scorso, così possiamo dire, tra gli anni 60 e gli anni 80, uno stile sia di vita che musicale tra Fred Buscaglione e Califano, di cui anche in qualche modo mutuava l'atteggiamento sulle scene nella melodica, un cantante che sicuramente è stato molto amato in quegli anni per la sua amabilità, per la sua musicabilità, per tante canzoni che veramente hanno fatto vivere emozioni a tante persone, a tanti innamorati, a tanti che le hanno voluto anche ai loro matrimoni. Qui lo vedete in alcuni momenti dei suoi migliori, ha partecipato più volte al Festival di Sanremo, era nato a Campobasso, aveva da poco compiuto gli 84 anni, celebre, vi dicevo, per tante canzoni come Una rotonda sul mare e Spaghetti a Detroit, che adesso ci sentiamo. Fred Bongusto, Spaghetti a Detroit. Insalatina, una tazzina di caffè, a malapena riesco a mandar giù. La gente guarda e ride, non è stata insieme a noi a Detroit. Lola, pazzie che non farò mai più, ricordi che notti di follia a Detroit.